Catania, Catania, così la gioia dà la sagittà Beh adesso sei immenso, se in costruire ci picchiasse misure di spade, vita, scianchi e razza venisse con chiarezza capa la forma dei poteri C'è che sei immenso, grazie alla sua tumpulata protonica, alla doppia pirata pefforante alla maccatura a gambe e alla super chiangata ai neutroni, sdissintere la cucicapita al tiro C'è che robò d'acciaio Di Gennaro, sette, l'isciuto rostata che aveva fotte mangiaciomende genaichi Chi è e chi non è, chi è e chi non è, a fine scoprirò che aveva ancora l'esca non filato in ciasacchetta Castellini, sette e immenso Interrompe la maledizione del gol su Taguvanotto con una parabola arcuata che disegna la stessa traiettoria di una zoccola, lasciata cura di una macchia che ha stucuto a questo figlio Scidica come un badoffo di rigore, ma per fortuna non ci fa niente, perché in della finale non va a passare a nuoto Capitano! Raimo, sette e immenso Da primo tempo spazza una palla a due pezzi da linea con una diagonale difensiva che di Lorenzo si può mettere da lato Azzicca di veri nichi nichi a quei chi è senza dare il suo tempo da ragionare e sta a vangola all'ultimo Con il suo compicino nigared da bianne su tutto cecco e sopra palla Doraemon Stoppa Zero un po' con l'ambucato Sette fa partita e otto per l'assist più illuminante da riflettore allo stadio Se continuassero a così potessero esclamare Come giocastoppa Inglisi, sette Se non fossi finito all'attacco avevamo visto la stessa consistenza e ropetta una signora da 85 anni God bless English Toscano sei immenso Dopo 5 partite un'invogatura appuno sti studiammo e organizzazione della proprietà Finalmente tornammo a essere squaccia Dissero nonostante a un certo punto si votava questa panchina E per l'avvento alle quinto campi Ficci guariare Luca Rossi, un magazziniere e un team manager Bendonnato comandante